La scuola di gioco Siamo già padroni nel campo, Dio, la cura d'orio, la vizia. Ehi, dopo signor. Giusto? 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 Alla qui la verà entro, Alla qui la verà entro, Dio, che auguro. Dio, che aveva entro, paga! Dio, che aveva. Siamo a riuscola. È il giulatore, d'essere una nuova. Du, alas, voce fai il comparto? Sì, sì. Il giusto è alto. Sì, è il giusto è alto. La rimanda. Quina che è il giusto è fuori. Ciao! Allai, il cupeo è tutto! Canelo su, canelo su! Natta la caviglia! Mi ha dato la viera. Vance! Va, su! Non ne porto tanti però, non mi fico, non lo fate Arturo, non lo voglio un lotto. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Pietro, gioca qua, giochi in avanti, ti lascia il trio Alberto, Alberto stai in trio! Angelo, vieni per loro! Angelo, sveglia, sveglia! Mario è doveva giocare, ma si è levato. Fuori d'ostra! E' una difesa forte, Carlo! E' si, faccio le mie, Leonardo! Io, ti piace, Mario! Qu'è lo ha detto? Eh, eh, no! Eh, Cristiano! Cristiano! Allora, Pietro! Mardino! Fai, io lento! no ah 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 Ce ne è? Ce ne è? Ce la pira? No, ma non c'è un po' sacco pieno. Adesso vieni, vieni un po' sacco, vieni questo puio, facciamo un po' pinta, vieni, vieni, vieni sempre qui. Vieni a farlo, vieni a doverlo, vieni a doverlo. Le fai hanno pari un via di un sacco, vieni, vieni, vieni. E' un po' sacco, vieni, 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 vieni. Sempre so stile. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.